Per te che ami il profumo del pane e che del pesce vuoi sentire il mare Per te che le verdure sono molto più di un contorno e le stagioni le riconosci dalla frutta Per te che la carne deve sciogliersi in bocca e che il formaggio è un piacere in ogni sua forma Per te che vuoi ritrovare l'Italia su un tagliere e che quando ti fanno trovare la cena sei già cotto Per te che un peccato di gola è un peccato solo quando è finito e che degusti la vita un sorso alla volta Per te che qualità e convenienza sono la ricetta perfetta C'è Iper, la grande I Differenti per mille motivi